Salve ragazzi e ragazze, o quello che è, il mio nome è Capitan Jack Sparrow, avrete sentito a parlare di me, come forse saprete ci sono volte, quasi tutte le volte, che preferisco guardare il mondo attraverso un bicchiere, di rum, questa è una bottiglia, avrete anche sentito girare voce che Jack Sparrow sta reclutando una ciurma per intraprendere un viaggio alla fonte della giovinezza, non vero, proprio no, ma anche se non fosse non vero, a voi non interessa unirvi a me, no, eh? Morte sotto di noi, che facciamo vela per la fonte della giovinezza? Potete guidare una spedizione Voi siete Jack Sparrow Avete omesso un capitano, mi pare Corre voce che Jack Sparrow sia a Londra, deciso a trovare la fonte della giovinezza Non essere sciocco, Jackie, la fonte ti metterà alla prova Era proprio necessario? Signori, la fonte è il premio Solcheremo i mari delle sirene Alla via così Che gioco fai, Jack? Solo per dirvi che prendo il comando della nave Niente di personale Faro bene a chi oterranco la cabeza È meglio per voi, se per ora... Venire state lì I pericoli abbonderanno In specie Sirene Zombie Barba nera Terrore degli altri pirati Se io non raggiungerò la fonte Di certo non lo farai tu Hai finito? Direi di sì È cominciato Ritorna! Siamo o no, uomini del re? Com'è che non riusciamo a vederci senza che mi punti contro qualcosa? Ecco il Jack che conosco Vendete caro la palle! Vi è mai capitato di stare in un posto molto alto e voler saltare? A me mai Avete visto tutti? Perché col cavolo lo faccio un'altra volta A me Autore dei sovrapposti